Devo dirvi che questo libro che mi invitate a presentare, non solo io non l'avrei scritto fino a poco tempo fa, ma probabilmente non l'avrei neanche letto. Forse non è il modo migliore di presentare un'opera, ma secondo me, la sincerità, perché vi dico che non l'avrei neanche letto? Perché sinceramente ciò che mi sta a cuore, ma arrivo all'anticastro, che sennò non vi rispondo all'interrogativo che mi sono posto. Io non riuscivo a capire alla fine, d'accordo sull'impegno, la società civile, le associazioni, i movimenti, quello che può condurre, ma l'amministrazione locale, insisto, su queste grandi sfide, cosa potrà mai fare? Perché è una rivoluzione totale, cioè, voglio essere ancora, vado oltre perché vi ripeto che ho incontrato delle esperienze che mi hanno sconvolto. Noi siamo abituati, ad esempio, vi faccio un esempio, a considerare i servizi come dei costi. Beh, per forza, ma anche sì. Istruzione, sanità, eccetera. Nel momento in cui io incontro, per forza, nel momento in cui invece io incontro delle realtà, come per esempio, che so, vi faccio un esempio, c'è anche nel video, la scuola San Francesco di Correggio, che invece produce utile. Dice, in che senso? Non lo spieghi. Sì, produce utile. Produce 70.000 euro di utile netto all'anno, già decontato l'ammortamento di tutti gli investimenti strutturali, implementazione, pannello solare termico, fotovoltaico, la sonda geotermica, eccetera, eccetera. Capite che razza di ribellamento è? Chi mai andrà a tagliare un istituto scolastico che produce, che è inattivo? Nessuno sa così fare, destra o sinistra. Perde di senso questa distinzione, mi capite? È il buon senso che vince, trionfa, è inarrestabile, mi capite? Noi metteremo insieme tutte, destra e sinistra, sopra e sotto, credenti o non credenti. La Belpier diceva, non è questione di essere credenti o non credenti, io tra l'altro l'ho conosciuto tante volte, è questione, la domanda è un'altra. Siamo credibili? Questo è il punto. Se noi facciamo delle proposte credibili come quelle che noi cerchiamo di raccontare qui, esperienze straordinarie di comuni, non so come Padova, che attraverso, se avete qui vicino, che con un piano serio di riqualificazione degli edifici e di riduzione degli sprechi, Pallante dice è inutile produrre sempre di più, è come mettere tanta acqua dentro un secchio bucato, continuare a mettere dell'acqua, chiudiamo il buco. Ecco, facendo un'azione seria dal punto di vista del risparmio energetico, Padova arriva a risparmiare più di 600.000 euro all'anno, già decontati tutti gli ammortamenti degli impianti, eccetera. 600.000 euro che si liberano per le casse di amministrazione per erogare servizi ai cittadini. Cosa manca? Asili nido, i servizi alla persona, agli anziani, mi capite? Tutti questi percorsi, oltre che essere giusti, sono anche vantaggiosi, cioè producono benefici da tutti i punti di vista. Questa non è più una battaglia ideologica, non c'è lotta di classe, non è l'ideologia dell'ambientalismo degli anni 70, queste sono scelte di buon senso che producono benefici da tutti i punti di vista. Risparmio economico, risparmio economico, risparmio energetico, meno consumo di materia prima, meno impatto ambientale in termini di impronta ecologica, eccetera. Creazione di posti di lavoro, tanti, in un momento in cui ce n'è un drammatico bisogno. Miglioramento netto della qualità della vita delle persone. Qui si parla di acqua, gestione dell'acqua, in questo momento in cui c'è un percorso di privatizzazione delirante proprio, che va contrastato dal basso, insisto. Si parla di energia, produzione da fonte rinnovabile, ma soprattutto risparmio energetico, riduzione degli sprechi. Si parla di gestione dei rifiuti, si parla di gestione del territorio. Guardate che quasi tutti i comuni d'Italia chiudono i bilanci attraverso gli ordini di urbanizzazione, che detto in parole povere è la svendita del territorio a fini di incasso. Adesso addirittura il governo vuole svendere anche il territorio confiscato alla mafia, lo sapete, con Libera, no? E in questo modo dando la possibilità ai mafiosi di riappropriarsene. Che queste qui siano le vere priorità non ce lo insegna l'associazione dei comuni virtuosi, che ha altre aree di vita, insomma, un'associazione che è nata da 4 amici, come si dice 4 amici al bar, no? Marco Moschini, assessore Colombo, Luca Fioretti, presidente dell'associazione, che è il sindaco di Monsanto, della Marca, no? Premiato tra l'altro Cavaliere del Lavoro da Napolitano per questo impegno, e pochi altri amici che si sono incontrati da Jacopo Fo e hanno detto vabbè, siamo in 4, meglio di niente, iniziamo a fare qualcosa. E adesso insomma siamo arrivati a un livello che di questa realtà se ne parla in TV, da Rai 1 con una rubrica fissa la mattina, striscia la notizia del sabato, collegamenti diciamo da Gherengheo a Parla con me, a Fazio, abbiamo avuto una pagina intera sul Corriere della Sera, la prima pagina con l'esperienza di Cassinetta su Repubblica e via di seguito. Perché se ne parla? Perché è un ribaltamento, anche qui. Occupazione del territorio, abbiamo un'esperienza come quella di Cassinetta di Lugagnano che dimostra che c'è la possibilità di chiudere il bilancio senza svendita del territorio. Allora, finisco questa parte e poi lascio la parola perché l'ho già fatto aspettare anche troppo. Qui
che ci insegna la priorità non è l'associazione dei comuni virtuosi, è la mafia, perché è lei che ci dice quali sono le vere priorità: energia, rifiuti, acqua e urbanistica. In combutta con la casta. In combutta con la casta.